Sì, ma la Costituzione dice che La Costituzione è carta da culo. La Costituzione della Repubblica è carta da culo. La Lega avanzerà, baionetti in canna, paese per paese, villaggio per villaggio andremo a sfidare anche nel profondo sud la partitocrazia. Gazzola, nonostante venga inculato tutte le settimane tra argomenti e sigle, ancora ci crede alle tue parole. Mamma mia! Ladies and gentlemen, I am officially running for President of the United States. Anche stavolta non ci hanno visto arrivare. Vogliamo il ripristino del reddito. Complimenti, siete così bravi che mi viene voglia di invitarvi al Bunga Bunga. Perché in un paese che va a puttane è impossibile che non si possa andare a puttane. Siamo tutti eredi del Duce. I nostri valori da mantenere. La libertà, la figa e i piedini. Questa è un'idiozia. Vabbè ragazzi, non si sa come, siamo ancora qua. Adesso non da su Radio Libertà. Barbari eleganti. Buona Schlein, buonasera a tutti, rieccoci qua su Radio Libertà con i Barbari Eleganti, qui con voi c'è sempre Gaz, insieme al Vittorio Le Donne. Permettetemi di riprendere una vecchia battaglia della prima stagione. Io rivoglio il Gaz out. Questa buona Schlein a tutti ha veramente stufato. Basta. Al buon Marco Rubeo. Buonasera a tutti, e Gaz continua con questa buona Schlein perché per me è la intro migliore di sempre. No, tra l'altro mi sembra strano dirlo senza avere a fianco il buon Luca Scognamiglio. Ma dov'è Luca Scognamiglio? Adesso arriviamo, però c'è una new entry. Benvenuta Aurora. Ciao a tutti. Bene, c'è Luca Scognamiglio che... Buonasera Scogna! Non so, forse dopo il derby Scogna è scappato, non si capisce bene, ha preso 5 pappine, era a Pontida, la stava guardando a Pontida insieme a noi, poi il giorno dopo non l'abbiamo più trovato, adesso è in collegamento da dove? Da Marrakech, di solito lui va in tutti quei posti, Marrakech, Turchia, tutti quei posti... Purtroppo Marrakech è terremotata, quindi non mi sembra il caso di andare lì. Dove sei Scogna? Da Tenerife. Ah, bello lui, il signorino della Cattolica che va a Tenerife, eccolo lì. Non sono io il signorino della Cattolica, mi spiace. Come va Comunque, Scogna? Dici. Molto bene. Volevo sottoscrivere due cose. Prima di tutto la battaglia di Vittorio nel Gaz out, quindi nel Gazzola out. Quindi vai Vittorio, continua a combattere. Seconda cosa, quello che volevo sottoscrivere è quello che ho detto nella sigla, che la Costituzione è carta da culo. No, ma dai! Ma abbiamo appena iniziato! Io sapevo che questa puntata prima o poi avrebbe preso una deriva, quindi Scogna, guarda cosa ho qua, occhio a quello che dici. Non vedo. No, vedi, ma io sai benissimo quel libro verde. Intanto salutiamo il direttore Cainarca e tutta la redazione. E ringraziamo la redazione di Radio Libertà per non averci ancora cancellato il programma. Anche oggi hanno avuto il coraggio di mandarci in onda, perché dopo i precedenti non era così scontato. Scogna, ma dove sei? Cioè, ma che ore sono nel posto in cui ti trovi? Figa, qua sono quasi le 9 di sera, lì sembrano le 2 di pomeriggio. No, non sono le 2 del pomeriggio, ma è un'ora indietro, quindi sono le 7. Quindi non sono così tanto lontano da voi. Ma secondo me tu non sei veramente in piscina, quello è un cartonato, tipo gli sfondi, tipo gli sfondi di Zoom, perché no, è impossibile che siano le 7 di sera. Sì, sono le 7 di sera. Sembra un cartonato, però hai ragione. Però... Ecco, adesso ha pure problemi di connessioni. Ma in realtà fa finta perché vuole sfuggire dalle sue responsabilità. Giusto. È palesemente un cartonato, Scogna. No. Ma va che non vola neanche un uccello lì. Cioè, l'acqua è piatta. L'acqua è piatta. Guardala. È in piscina. Cioè, vabbè, grazie. Grazie al cazzo. Allora, Scogna, dovete sapere, lui ha fatto una Pontida straordinaria. Esatto. Cioè, manco si è palesato, nel senso, è arrivato, hai visto, come dicevo prima, ha visto il Milan, se n'è andato via. Ma c'è stata anche una ottima prestazione del buon Vittorio Le Donne,
che mi ha fatto vedere prima una foto con il buon Massimiliano Fedriga e lui era tipo conciato proprio da far schifo. Una foto istituzionale, però... Sì, non vabbè, so. poi manderemo anche i video Poi di voi che manderemo un po' di ballate sotto video. il tendone. Io non ricordo questi pezzi. Chissà come mai. No, gli ascoltatori lo sapranno, gli ascoltatori lo sapranno. Signori, questo weekend c'è stata Pontida, ci siamo divertiti tanto, abbiamo ascoltato tutti i discorsi istituzionali. No, non è vero, Dal primo all'ultimo, siamo stati a bere e altro sotto il tendone. A un certo punto sembrava di essere, non lo so, al karaoke, bellissimo. Non lo so, vi è piaciuta questa Pontida? Che dite? Vi siete divertiti più che altro? No, assolutamente sì, come ogni Pontida Giovani mancava da 4 anni, dopo 4 anni finalmente siamo tornati a fare una Pontida Giovani e serviva perché ha ridato entusiasmo, ci siamo ritrovati dopo tanto tempo in un luogo storico e sacro come appunto quello che è il Pratone di Pontida e mancava un po' tutta quell'atmosfera che c'è stata in tanti anni e finalmente appunto l'abbiamo vissuta di nuovo, abbiamo avuto la possibilità di rivederci, di festeggiare, di vedere certa gente come Vittorio conciata male, di vedere altri... Non è vero, non diciamo, non è che adesso non c'è scogna di... Ma non eri conciato male, non eri conciato male. Assolutamente molto... Allora, io invito tutti gli ascoltatori, i telespettatori ad andare sulla nostra pagina Instagram dove ci sono i video di quella che era Pontida Giovani di sabato sera e vedrete un bellissimo Matteo Gazzola cantare, ballare e gridare le canzoni di Marco Mengoni come se fosse allo stadio. Qua c'è un codice penale qua con me. La vera domanda Marco, è, Gazzola, perché fischia il sapevi a vento. memoria le canzoni di Marco Mengoni? Cosa ci stai nascondendo? C'era il karaoke, c'era le parole che venivano Sì. ovviamente proiettate da qualche parte. Auri, com'è stata la Pontida? Beh, allora io devo dire che secondo me Pontida è come andare in famiglia, cioè è sempre una famiglia, no? Cioè sono tutti fratelli, sorelle, no? Sì, più o meno. A parte qualcuno. Sì. A parte Gazzola, sì. No, Gaz è il papà. Cioè, Gaz per me... Va bene che è vecchio adesso, ma non... Papà, ma sicuramente, probabilmente è diventato papà la sera di Pontida. no. Questo non lo sappiamo, però conoscendolo sicuramente tra 9 mesi diventerà papà Gazzola, forse. No, dai, per me è stato come un papà perché mi ha protetto da molestie di gente tipo quarantenne, qualcosa del genere. A Pontida Giovani? Cosa Sì, ci facevano i quarantenni non lo so. a Pontida Giovani? Non lo so, abbiamo anche gossipato di gente strana che ci provava, tutti ubriachi. No, È stato particolare. Sì, no, comunque è stato bello, ovviamente. A parte i quarantenni, a parte le molestie. Però c'era il Papa Gaz. C'era il Papa Gaz. Che interveniva. Come ti senti in questa versione paterna? Mi Ti ci ritrovi, già la un po' di riconosci? capelli bianchi, mi sento con 30 anni in più e con tanti figli a questo punto, non lo so. Diventare papà invecchia, Diventare guarda. papà è invecchia. I capelli bianchi comunque non credo siano una conseguenza del tuo diventare padre, ma di un anno più o meno che va avanti questa trasmissione, caro Gaz. Sì, no, quello è già tanto se non sono finito in carcere a opera da qualche parte. perché dai, con quello che viene detto su di me ogni ma puntata cosa è abbiamo una roba detto veramente di male, pazzesca, assurda, dai, in quasi un straordinaria. anno? Io, tra l'altro, Pontida ho dormito un casino. Sì, Cioè, ho sì. dormito un casino come Noi la a che ora maggior siamo parte... tornati in hotel? Alle 3:30 di notte, tipo. Sì, erano quasi le 4 forse quando siamo entrati in camera. Però c'è qualcuno qui che non ha dormito in hotel. Come andate in tenda? Allora, io essendo una vera veterana di Pontida, Sì. ho dormito in tenda. Ragazzi, ha piovuto, però vabbè, cioè in senso, sono cose, si passa sopra la pioggia. Abbiamo dormito bene, era tutto bagnato, era tutto duro, però abbiamo dormito. Va bene. Per un'ora, dopo versi strani che sentivamo a fianco alla nostra tenda. Però abbiamo dormito. Salutiamo i ragazzi che erano a fianco alla loro tenda. Allora, tu quante Pontide hai fatto, insomma? Allora, tutte da quando sono nata probabilmente. Cioè, sono cresciuta in quest'ambito e i miei genitori mi hanno sempre portata rigorosamente in tenda, non come voi. Scusaci. Abbiamo delle foto, a proposito, se la regia può inquadrare, le foto della piccola Aurora a Pontida 10 dicembre del 2004. Quella dopo
Ecco, questo Oh, guarda, questa è la piccola Aurora a giugno del 2005, quindi La Padania in mano. 18 anni fa con Esatto. la Padania in mano e questa bandana particolare, chiaramente vestita di verde. mi hanno ben istruita, direi. E poi abbiamo anche questa foto. Ci puoi raccontare questa foto? Perché sei sopra un cavallo verde, Aurora? Non lo so, te lo giuro che non lo Sono so. le classiche foto che fai, ma poi non ti ricordi il giorno dopo e No, dici dai. perché ero su un cavallo Aveva fatto verde? Pontida È la foto Giovani. che fa la classica foto che fa la mamma, vede un cavallo e dice dai vai sopra. Poi sicuramente io sarò stata curiosa, a me piacciono i cavalli. Sì. Voi non Ehm, eravate ancora nati a quei tempi. io in realtà sono un po' più grande di te e lui è tanto più grande di te, quindi sì, eravamo già nati, ma non eravamo a Pontida a differenza tua, quindi sì, Esatto. a livello di militanza di Pontida tu sei molto più vecchia di noi, questo te lo va riconosciuto. Volevo dire un ricordo sulla mia prima Pontida, poi mandiamo la prima canzone. La mia prima Pontida, io non sono un veterano, non sono qua dai tempi di chissà chi, è stata quella del 2017. E volevo dire due cose a proposito, perché poi Matteo Salvini sul palco ha ricordato Roberto Maroni e Silvio Berlusconi. La mia prima Pontida è stata la prima e ultima volta che ho potuto vedere Roberto Maroni sul palco, anche perché poi l'anno dopo ha finito il suo mandato da presidente di Regione Lombardia. E insomma, ci sarebbe stato poi più avanti il referendum sull'autonomia, e quindi insomma volevo semplicemente dire questa cosa per mandare un saluto a Roberto Maroni e dire che non ci siamo dimenticati di quello che anche lui ha detto sul palco quella Pontida di 6 anni fa, e chiaramente continuiamo a combattere nelle istituzioni anche per lui. Volevo solo dire questo momento così, Momento commovente. momento E commovente facciamo anche gli auguri, anche se in ritardo, anche se li abbiamo fatti ieri, a Umberto Bossi. perché grazie a lui che abbiamo vissuto queste esperienze, grazie a lui che va avanti l'idea di un sogno, che è quella della Lombardia, di ogni regione autonoma e di un'Italia federale, e di tante altre battaglie che è riuscito a portare a casa e anche a trasmetterci, tanti ideali che hanno risvegliato, diciamo, un popolo già anche 30 anni fa, e che ancora oggi le sue idee continuano a camminare anche sui piedi di altri. Tanti auguri a Umberto Bossi. Ora mandiamo la prima canzone, David Hasselhoff con la mitica True Survivor.
Rieccoci dopo David Hasselhoff. Allora, continuiamo un attimo a parlare di Pontida. Aurora, innanzitutto tu ci hai detto che sei ormai alla tua 18ª Pontida praticamente. Ma com'è che da neonata, da bambina in fasce ti sei avvicinata a questo ambiente, a questa manifestazione? Allora, sicuramente penso che abbiamo fatto quasi tutto il lavoro ai miei genitori, però devo dire che crescendo, quando ho iniziato a capire cosa stesse succedendo, perché contate che quando andavo io là da piccola, che ero ancora piccola, andavo lì la sera prima per dormire, basta, mangiavamo, andavamo a dormire, ci svegliavamo la mattina e mi toccava stare nel campone a ascoltare. Quando ho iniziato a capire come funzionasse, devo dire anche che la Lega Giovani mi ha tirato in ballo nel venire ancora Ti ha questa... arruolata in pratica. Sì. E quindi niente, un po' per i miei genitori, un po' per la Lega Giovani, un po' per la mia voglia di stare lì, perché per me andare sul suolo di Pontida è andare a casa, quindi Giusto. bello. Quindi se dovessi dire cosa ti piace in particolare di questo evento? Devo dire la verità. Di la verità. La sera prima in assoluto. Cioè quello che si fa la sera prima, il cantare, fare i karaoke, l'essere salvata, il fatto che tutti ti offrono da bere. Poi io quest'anno ho bevuto pochissimo. Guarda, a me quest'anno nessuno ha offerto da bere. me Cioè sì. in realtà una volta mi è stato offerto da bere, però non... No, a me è stato offerto, però... A te è stato offerto da bere, Gazza? Ma ragazzi, guardate, a me sarebbe piaciuto molto, no? Che qualcuno arrivasse lì, mi offrisse da bere. Però a una certa io mi stavo dirigendo verso reparto bevande, chiamiamolo così. Sì. E mi sono ritrovato tipo un trenino attaccato a me. Ero con io. di 10 Ero persone, io. 10 ragazze, tra cui anche questo criminale qua. Sì, Che confesso che ero io. cantavano ad alta voce, il coordinatore, Non diciamo cosa cantiamo, cosa pagaci cantavamo. da bere, offrici da Quali bere. cori. Non l'ha fatto. No, non ci ha pagato da bere lui. Io avevo già il ticket. Esatto. In realtà io avevo già Ha il dato la ticket. scusa del ticket. E poi me ne sono ritrovati 10 dietro di me. Ho detto, oddio, forse è meglio se mi dirigo Siete veramente vergognosi. Due signorini della Cattolica guarda, che fanno tutti i ma pettinati, guarda, Vittorio, i precisini. allora, Vittorio, qua, e poi non paghi da bere ai tuoi amici, ma vergogna, allora, Vittorio Vittorio rappresenta esattamente il percettore del reddito di Ma cittadinanza. se sono una partita È quello IVA, ma scroccone. smettila. Lui è quello, ascoltate, lui è quello che quando vede uno che va a bere, lui proprio si aggrappa a quello che va a bere e chiede di far soffrire, no? Cioè proprio come i percettori del reddito di cittadinanza. E quindi adesso poi si lamenta, oddio, non mi ha offerto da bere, che scandalo. Ricordiamolo che Vito, per pagare Vito, l'istruzione a questo signorino qui, Vito, gente per come andare- me va a per spaccarsi andare a la bere, schiena 10 ore al giorno. Vito, per andare a bere devi andare a farti lo scontrino e poi vai a prenderti il drink, no? Capito? Non è che vai a scrocco degli altri. Signorino, almeno che non te lo dai, vogliono ma offrire loro, A meno che non arrivino un sacco di persone, come dicevi te, che, E poi per, che per amicizia, per gentilezza, per bontà d'animo, come è per successo ad voglia di Aurora, condivisione, per voglia di condivisione ti offrono da bere. Sì, ma poi c'è da dire che io non ho bevuto tanto, no? E sono stata insultata. Cioè, in più che ti faccio un Da chi? favore, che da un tizio mi fa, ma sei comunista che non bevi? Io no, ma ti faccio un favore se non bevo, cioè ti risparmio dei soldi. E mi ha Giusto. insultata, vedi te. Giusto, perché lui voleva offrirti a bere ma tu ti sei rifiutata, quindi Sì, sì. E ti ha dato del comunista. Sì, grave. non ci sono più i giovani leghisti di una volta. Signori quarantenni forse Anche c'erano. perché, diciamolo, Quelli l'unico comunista che c'era a Pontida, a parte Gerd Lerner, era Matteo Gazzola. Esatto. Grave questo. Assolutamente, teniamo alto la bandiera qua. No, Esatto. non è vero. Non è Teniamo assolutamente in alto vero. la bandiera. Comunista Allora- nel senso che io avrei voluto offrire da bere a tutti, solo che poi Condivisione. Avresti voluto. Eh, Se lo voleva far davvero lo faceva, non l'ha Giusto, fatto. giusto. l'ha fatto. Non l'ha fatto. Adesso
Non ve ne siete A chi l'hai accorti, ma fatto? Io- A noi di sicuro no. Ai tuoi figli non l'hai ai miei fatto? figli sì, invece. Ai figli che Eravate nasceranno... talmente ubriachi che non ve ne siete Ai accorti. tre, Io no, ai io tre me ne sono figli, accorta benissimo. ai 3 figli che nasceranno tra 9 mesi da tre Perché giovani leghiste assolutamente no. diverse. Ho visto Però- persone strane che si strusciavano addosso a lui comunque. Ah, Non è Però lui vero. era schifato. Aurora che Però esatto, però io ero schifato. No, posso quindi- ammettere che era schifato. Esatto. Voleva esatto. essere salvato anche lui, ma non l'abbiamo salvato. Il fascino di Gaza è imperdibile. Gaz ragazzi. salva e basta, non viene Ragazzi, salvato. classe questo. Comunque, io me ne approfitto perché a Pontida si sa, non si dorme. Chi per un motivo, chi per un altro. Io ho dormito. Chi poi Anch'io per- questa- Come quest'anno? No. Vabbè, io ho dormito 4 ore e mezza. Vabbè, non entriamo nello specifico adesso. Guarda, io ho dormito dalle 3 e mezza alle 8 tipo. Quindi ho dormito. Cioè, cosa intendi che... No, allora, io vi porto la mia esperienza personale, anche questa Pontida si è dato una mano nell'organizzazione, quindi un ringraziamento va a tutti quei militanti. Sì, tra l'altro che sull'organizzazione vorrei dire una cosa. sono andati, no, soprattutto su quella degli hotel vorrei dire una cosa. No, perché ci sono stati Allora, un po' di Marco, disguidi tu sugli hotel non ti puoi proprio lamentare. No, ci sono stati un po' di disguidi sull'organizzazione Non ti puoi dell'hotel. proprio- Però io volevo organizzare invece quei militanti che alle 5:30 del mattino erano già sul pratone da allestire per Sì. quella che sarebbe poi stata la giornata, la domenica di Pontida. Quindi Sì. un ringraziamento a loro. E non ringrazio invece Marco che sputa sul piatto in cui ha mangiato, non sputo sul perché piatto dove ho mangiato. si è Però- ritrovato una camera tutta per sé e No, anche- non mi sono ritrovato una camera tutta per me. Allora, con questo torno da Vittorio. Allora, io, Vittorio e un altro ragazzo abbiamo prenotato la camera insieme, in pratica, la tripla. Arriviamo lì alle 3:30 di notte, dice cognome Rubeo. No, il check-in è già stato fatto. Io, come è già stato fatto? Io sono arrivato adesso. No, il check-in è già stato fatto, mi spiace. Ma cosa vuol dire? Ma scusa, noi siamo qua e fa, no, la camera è occupata. Come occupata? Sì, qua la camera mi risulta occupata. non è quella dei deputati. Ho detto, no, anzi, dico cos'è? Occupazione abusiva, mi è entrata gente. Allora il tizio lì, il receptionist dell'hotel, fa, no, risulta occupata da una sola persona, quindi la camera è una tripla ma ci stavano 4 posti, quindi fa, adesso salgo su e vedo magari se si può fare qualcosa. Sale, va alla nostra camera, lo vediamo riscendere, fa, sì, la camera è occupata. Fa, ho una buona e una cattiva notizia. Erano le 3:30 di notte, eravamo stanchi veramente. Ma non ci crede non nessuno, vedevamo Marco. l'ora di dormire perché ci saremmo dovuti svegliare 4 ore e mezza. Facciamo, sì, va bene, dici. C'è una buona e una cattiva notizia. Bene, qual è la cattiva? La cattiva è che la vostra camera è occupata da una persona. E questa persona chiaramente non è che ha pagato anche lei, ma ci sono stati dei disguidi, quindi non è che la possiamo buttare fuori. Va bene. E qual è la buona notizia? E la buona notizia è che è una ragazza. E quindi, insomma, Marco è andato. queste Ha detto, no, grazie, Marco ora non è d'intenda, andato da nessuna parte. vado a dormire Ha sotto un ponte. detto va bene, grazie, lasciamo questa ragazza lì e poi nulla, lasciamola e noi siamo andati a dormire in tenda. No, davvero? no. Siete venuti in tenda davvero? Cos'è? Abbiamo una telefonata? Ha degli occhiali scuri, Marco, non si vedono gli occhi. Pronto? Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Ehi tu, non trovi più il segnale di Radio Libertà sulla tua radio DAB? Non disperarti, risintonizza. Sì, ma come? È facile, tasto menu, poi scegli il tasto corrispondente alla ricerca automatica dei canali, attendi qualche minuto e tutte le stazioni DAB della tua zona saranno disponibili.
Rieccoci su Radio Libertà. Allora, ci tenevamo a salutare innanzitutto i nostri ascoltatori come sempre, in particolare un saluto molto speciale alla Barbara per eccellenza. Esatto. Alla Barbara per eccellenza, alla nostra Magda che ci sta seguendo in diretta, che salutiamo. Che, oltre ad essere un ottimo sindaco del nostro comune, il comune di Senago, prima di fare il sindaco conduceva una trasmissione non molto simile alla nostra, sempre qui su questa radio. Forse un po' più dignitosa, che della però nostra. Si chiamava I Barbari della Martesana, quindi qualche somiglianza c'è. E salutiamo inoltre, chi altro vogliamo salutare? Vogliamo salutarlo? Ah sì. Salutiamo Giuseppe che mi sta seguendo da casa. Chi è Giuseppe? È il mio ragazzo. Ciao Giuseppe. Ci scusiamo in anticipo per le domande su Pontida che forse non avremmo dovuto fare. Quindi... Salutiamo anche Bianca, giusto? Salutiamo anche Bianca. Però salutiamo... lei non vuole essere salutata perché si imbarazza. Ok, allora niente. Bene, allora voi dovete sapere che ogni settimana il buon Marco Rubio trova delle notizie veramente assurde. L'altra volta c'è stata proprio la carrellata perché era la prima puntata dopo tanto tempo e quindi si sono trovati gli squali cocainomani, preti che facevano certe cose. Che andavano a trance con Emilio Fede. Vabbè, non raccontiamo. E oggi invece ci ritroviamo un'altra notizia che riguarda gli aragoste, perché a quanto pare Marco si è innamorato degli squali degli aragoste, quindi c'è la notizia sulle aragoste. In Sardegna, infatti, una turista svizzera compra un'aragosta a 200 euro e poi la libera in mare. Sì. Giusto. L'episodio al ristorante Gente di Mare a Golfo Aranci, il titolare Antonio Fasolito, la cliente non era vegana, è stata un'opera di bene da parte sua, poi mi ha anche abbracciato. Cioè in pratica in Sardegna, esatto, in Sardegna questi animalisti vanno, comprano delle aragoste e poi le liberano in mare, così per salvarle, non sapendo che però non è proprio il molo sotto il ristorante, non è proprio l'habitat naturale dell'aragosta, quindi probabilmente sarà anche morta. Si è tipo suicidata, probabilmente l'ha lanciata in mare, si è suicidata subito. È commovente un po' come la sirene, vabbè, non so se si può dire La Sirenetta, il nuovo film, volevo dire in un altro modo. The però... Lady Marmaid. Esatto. La Sirenetta, ma la nuova versione, quella della Disney, una Sirenetta colorata. La Sirenetta colorata. Con la cultura woke, con il politicamente corretto, adesso la Sirenetta che era bianchissima e con capelli rossi, ora ha sempre i capelli rossi, si è abbronzata, è rimasta un po' troppo sugli scogli, si è abbronzata, però potrebbero farci un film su questo, all'inizio di un tanto c'era un'aragosta di un'aragosta che però non può essere rossa, ma di un altro colore, ovviamente di un altro colore. Esatto. Non so, Auri, ti ha commosso questa notizia perché è toccante alla fine? Beh, io sinceramente mi sono commossa. Chi è che va a spendere 200 euro? Cioè ci sta, dai, pazza, però ci sta. No, vabbè, ma più che per i 200 euro, per il gesto. Ma il gesto, la mia anima che ama gli animali, dico che ci sta. Poi c'è il rischio che l'abbia messo in pericolo, quindi... Sì, perché sai, sotto il molo di un ristorante non è proprio l'habitat naturale di un'aragosta, però insomma apprezziamo il gesto. Apprezziamolo, sì, assolutamente. Sì, no, poi se sono le zone turistiche che frequentate voi due, lì piena di yacht, di barche di lusso, sicuramente non sarà durata molto la povera aragosta. Sei abbastanza in minoranza perché... Ricordiamolo che il signor Gazzola quest'anno è stato a Forte dei Marmi in vacanza. Ah, a proposito, mi sono ricordato. No, il mio cervello ha fatto un'associazione strana, perché io settimana scorsa ti ho mandato a cagare per essere andato a Forte dei Marmi. Però sei andato anche tu a Forte dei Marmi quando ero piccolo, non quest'anno. Però mi sono ricordato che io anche sta settimana dovevo mandare a cagare Gazzola, ma per un altro motivo, sempre ricollegandoci a Pontida. Allora, Gazzola, quando ha parlato Salvini nell'intervento finale, noi ragazzi siamo stati praticamente portati sotto al palco. Sul palco c'erano i ministri, i presidenti di regione. Non trovavo più Matteo Gazzola. Dicevo, noi giovani siamo tutti qua sotto il palco, dov'è Gazzola? Mi giro e tra i ministri e i presidenti di regione vedo, forse a fianco a Valditara, Matteo Gazzola. Quindi vorrei mandarti a cagare, perché mentre i tuoi giovani, e tu ne sei coordinatore, erano sotto il palco a prendersi il sole, a prendersi il caldo, tu eri su bello comodo con l'aria condizionata, magari insieme a ministri e presidenti di regioni. Quindi che cosa ci facevi lì? Innanzitutto io ero sveglio
dalle 4, perché poi ho aiutato gli organizzatori ad organizzare, no? Detto questo, io non mi aspettavo neanche di salire sul palco, quindi ero sicuramente meno sveglio di voi. Contro la tua volontà proprio. Contro la mia volontà mi hanno costretto a salire sul palco. E non solo sei seduto sul palco, ti sei anche fatto una foto. Con la Marine Le Pen, salutiamo la Marine Le Pen che sicuramente ci segue da Parigi. Sicuramente. Vito, stai sicuramente, calmo. No, Vito, stai calmo. Vito era molto non rompere un'alleanza europea, per favore. No, voi dovete sapere che Vito ha un debole per la Marine Le Pen, ma detto questo, io per rispondere alla domanda semplicemente sono salito sul palco perché me l'era stato chiesto e insieme a tanti altri giovani eravamo sul palco a vedere quello spettacolo del Pratone di Pontida con tantissima gente. Sì, a parte comunque confermare di mandare a cagare Gazzola, perché oltre a quello, cioè volutamente mi ha lasciato fuori dall'essere con gli altri ragazzi per paura di quello che avrei potuto dire o fare. Gazzola, non mentire. Non è assolutamente vero. Io ti faccio vedere di nuovo il codice penale che oggi dato serve. che tu hai portato il codice penale, fammi dire solamente una cosa. Dici. Lo utilizzerò ancora se dirai quel codice penale per denunciarti, se dirai che ho un debole per Marine Le Pen. Caro Gazzola, sappi solamente questo. Ma non lo so, Aurora, questo ti sembra un comportamento da coordinatore che lascia i suoi giovani giù al caldo e lui se ne sta bello tra i ministri sul palco. Ma a parte che io l'avevo visto che stava mangiando, tipo, era giù, io non pensavo salisse. Hai mangiato oltre che dopo la salamella, te la sei mangiata Io anche ho dovuto prima. lasciare la salamella perché non me l'aspettavo. mi hanno chiamato e mi hanno chiesto di andare lì. Mamma Basta, mia. è semplicemente Allora, questo. se voi due siete d'accordo, io al prossimo direttivo, quando ci sarà, proporrò una mozione di sfiducia per cacciare Matteo Gazzola dalla E poi conduzione. comunque io, oltre che, sono salito su, ma ho sponsorizzato i Barbari Eleganti. Sì. Adesso, se i Barbari Eleganti sono così conosciuti, anche oltre Alpe, è sicuramente anche il merito mio. Vai a un cagare, pezzettino. Gazzola. Parliamo di cose serie. Vittorio è molto apprezzato, tant'è che voi dovete sapere che il sabato di Pontida Vittorio si è presentato alla sera con i suoi soliti occhiali gialli, quelli che vedete anche stasera che ha su, e hanno cercato tutti di rubarglieli, cioè una roba pazzesca, è stato proprio Soprattutto tu. assalito, è stato assalito anche dai quarantenni di cui parlava prima l'Aurora. Non avendo potuto offrire il drink ad Aurora perché c'eri tu, papà, che la salvavi, che sono buttati. Giustamente ero la seconda migliore opzione, quindi eri la seconda scelta, la prima era Aurora, la seconda Vittorio Le Ma Donne. io non capisco perché lo bullizzate così tanto. No, non lo bullizziamo, No. diciamo quello che è giusto È dire. una ora forma- parliamo di Grazie, Auri. parliamo di cose è serie una invece di forma parlare di affetto, devi Gazzola, sapere che è una cioè, forma di affetto questa. parliamo del mio ministro preferito, probabilmente uno dei migliori di questo governo, il grandissimo Valditara. Grandissimo ministro Valditara, diciamolo. che ancora una volta dà delle lezioni, secondo me, delle lezioni di imparzialità. Per questo decide di escludere Lampi dalle scuole. No, non è che l'ha esclusa dalle scuole. Ha detto benvenga Lampi, però non deve essere l'unica associazione. Giustamente, di ha partigiani. escluso Ma soprattutto ha sottolineato un concetto importante. La resistenza non è solo dell'Ampi, la resistenza è di tutti quelli italiani che in quegli anni hanno combattuto contro una dittatura. Ha escluso il monopolio dell'Ampi. Ma questo lo dici esatto. tu poi, Gazzola, ti ho visto io quest'anno che eri con i Carc a urlarci contro a tutti noi che avevamo bandiere dell'Europa. Ancora, ma sei un calunniatore. Comunque, la dichiarazione del ministro Valditara: si rilassino i professionisti della polemica politica, i valori dell'antifascismo sono anche i miei e la resistenza è un valore prezioso. Il ministero è impegnato a costruire una convenzione che coinvolga tutte le associazioni partigiane, perché la resistenza non è monopolio dell'Ampi e i valori resistenziali devono essere patrimonio di tutti.
Ottimo ministro Valditara, perché l'ANPI per carità ha una storia importante, però diciamocelo sottovoce, diciamocelo molto sottovoce, negli ultimi anni, soprattutto negli ultimi anni, l'ANPI ha fatto principalmente propaganda politica di sinistra nelle scuole, più che portare avanti i valori della resistenza. Quindi un'associazione di partigiani faccia l'associazione di partigiani e non faccia la propaganda di sinistra. Ricordiamo anche i fischi alla brigata ebraica quando c'erano le manifestazioni sulla resistenza. Quindi c'era anche lui a fischiare la brigata ebraica, però poi finge di... Stavo ringraziando il ministro perché finalmente un ministro che ha il coraggio di dire queste cose, finalmente un ministro che soprattutto ha la voglia di realizzare quello che dice, sta portando avanti un ottimo lavoro. Esatto. No, poi ad esempio lampante, mi ricordo di un mio vecchio professore che era anche lui il presidente del suo circolo ANPI, che ovviamente da buon professore, membro, anzi presidente del suo circolo ANPI, era il 2019, ogni lezione, prima di cominciare la lezione, passava un quarto d'ora a parlare male del centrodestra e fare un sermone a favore del PD. Quindi, insomma, diciamo che questi valori andrebbero portati avanti da tutti, non solo da quella che ormai è diventata a tutti gli effetti un'associazione di sinistra. Sì, comunque tutti abbiamo avuto un prof così, almeno nella nostra vita. Vabbè. La mia scuola era tutta così, però... Tu che scuola hai fatto? E ho fatto una scuola di cinema, fotografia e grafica. Era un po' artistico, quindi... allora c'era anche l'artistico. Avevi delle compagne con i capelli blu... Ovvio. Di tutti i tipi. Di tutti i tipi. Maschi mischiati con femmine. Vabbè, quelli che piacciono a Vittorio in pratica. Beh, lì siamo al top. Quelli che hai conosciuto in università statale. Poi sì, hanno anche i plus che piacciono a te. Quelli un po' anacquati, quindi. Gazzola, veramente. Cioè, questo è il solito bullismo di chi va... chi è andato alla cattolica. È questa cosa che il Vito, da un lato è identitario, ma dall'altra diventa molto fluido, no? E quindi fino ad arrivare poi ad essere proprio il classico comunista, quello che ti vende lotta comunista fuori dalla scuola. Ricordiamolo, chi tra noi ha accettato lotta comunista come regalo fatto da mia nonna. Assolutamente, salutiamo la nonna del buon Vittorio. Che ha speso 2 euro per prendere lotta comunista il buon Matteo Gazzola, che ha anche accettato. Assolutamente con gioia, anzi era del tutto felice. Io quel giornale l'ho ancora conservato, quindi ce l'ho ancora in casa. Vedi, proprio rosso fino al midollo. Ma no, ma non è vero. Di rosso solo il vino, diceva qualcuno, che tu hai bevuto a Pontida. Assolutamente no. Assolutamente. Eri sobrio. Eri sobrio perché dovevi da buon papà salvare le fanciulle. Sì. Assolutamente. Vedi che tutto torna. Vedi, è un cerchio perfetto. Sì, perfetto, assolutamente. A Pontida il segretario della Lega, vicepresidente del Consiglio Matteo Salvini, ha parlato anche come obiettivo del governo avere l'abolizione del test di medicina, perché lo sappiamo tutti, in Italia purtroppo c'è una grande carenza di medici, c'è una grande carenza di personale, quindi al posto di importare medici da Cuba, come ha fatto l'anno scorso ad esempio la Calabria, forse sarebbe meglio permettere a più gente di laurearsi in medicina e avere più gente che può lavorare in ospedale, in modo da non avere liste d'attesa che durino anni, ma magari qualcosina di un po' più rapido che possa competere con il privato. E invece arriva una notizia da Repubblica, tra l'altro, giornale che a Gazzola piace tanto. Cosa dice il giornale di Repubblica? Questo qua, vero? Sì. Allora, test di medicina venduti a 20 euro, esposti in procura a Roma. Allora. Calma, non essere cerco troppo cattivo. di non essere cattivo, ma non di trasformarmi nemmeno in Luca Scognamiglio. Esatto. E non fare neanche il moderato come Marco Rubeo. Innanzitutto localizziamo questo, cioè dov'è che è successo questo esposto in posto? procura a Roma. A Roma, ok. A Roma. Dove sono stati venduti i test? A Roma. Ecco, a Roma. Tra l'altro però principalmente via gruppo Telegram, quindi via anche gruppi online. Telegram, ok. Che permetteva di conoscere in anticipo le domande del test. Perfetto. Ecco, veramente un'assurdità, veramente una schifezza. Strano che sia successo da qualche parte, strano che se ne parli così poco, cioè è veramente uno scandalo.
è veramente uno scandalo, e dimostra anche che comunque i test d'ingresso sono una grande cazzata, perché la selezione non la fai con dei test d'ingresso, la selezione la fai durante gli anni. Lui non l'ha fatto il test d'ingresso, tra assolutamente l'altro. No, Essendo come me studente di giurisprudenza. Ma no, perché la selezione, come stavo dicendo, la fai durante gli anni, durante l'anno accademico, durante i successivi anni, perché uno poi non è detto che chi inizia, chi passa il test d'ingresso poi concluda l'università e si vada a laureare. E magari c'è gente che proprio per il fatto di non essere arrivato magari abbastanza in alto in graduatoria in questo test d'ingresso, magari c'è gente che si sono iscritti alla loro università e hanno passato il test d'ingresso, però magari alla fine non si sono scoperti tanto interessati alla materia e dopo 6 mesi, un anno hanno mollato, impedendo a chi magari era davvero interessato di non poter accedere perché per svariati motivi non è riuscito ad avere un punteggio abbastanza alto. Insomma. Anche perché non ha senso fare i test d'ingresso in medicina chiedendo che cosa c'è nel risotto o chiedendo come si cucina questo un è piatto questo che chiedono nei test qualunque. d'ingresso di medicina. E molte volte le domande sono veramente talmente assurdi che dici ma che cavolo c'entra con quello che vado a studiare, quindi ben venga l'abolizione del test d'ingresso e speriamo che il governo vada avanti su questa strada. Va bene, allora noi vi dobbiamo salutare, ci rivediamo e ci riascoltiamo settimana prossima, sempre i Barbari Eleganti, mercoledì prossimo. Ringraziamo e salutiamo Aurora per essere stata con noi. Sarai invitata sicuramente in futuro per le successive assenze di Ho un po' Scognamiglio, paura, però va bene. se vorrai, e come sempre viva i piedi. Avete ascoltato